Posso? Quanto pressione li Andrea, guarda salere Buona pressione, rimani qui al posto eh Ok Senti a te, qua sento la pressione di quanto giro Sto, non mi chiamo pressione, non mi chiamo pressione di quanto Guarda, guarda il posto Andrea Buona pressione, guarda, guada passo Allora, finito poi non si compra Senti a te, senti a te, senti a te Senti a te, senti a te Senti a te, senti a te, senti a te Noi ce la spaziamo, guardi qui, basta ancora di randa, basta randa, basta ancora Stefano, si muore il più fermo possibile, sali 2, la sposto, sali 2, sali 10, se ne abbiamo la pressione agli appunti, 3 treni, rimani qui, sali 3, ancora 2, stop, sali 2, rimani qui, stiamo spavendo ragazzi di lavorando, io? guarda parla parla non ti salgo la carta si, va a farlo il giugno è proprio il mio farcio Ok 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 no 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 On the way Grazie a tutti. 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 Ok? Grazie.